Raga basta scrivermi che sono il miglior artista che sia mai esistito nel mondo Dovete farmi cambiare idea sul fatto che sono troppo meglio di Eminem Non scrivermi che mi succhia il cazzo Non competo con chi rappa veloce Raga notizia dell'ultima ora che me l'avete ricordato in DM Io sono italiano, Eminem non è italiano Poi non puoi avere un miliardo di visualizzazioni a disco Vuol dire che te le si comprate tutte Se in tendenza in Afghanistan ovunque Adesso me le compro anche io tutte Le faccio un miliardo a disco raga Ne compro due E questo è per chi non credeva in me Per chi pensa che non vi batto con le rime Sì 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 sono io Pensi che non ti batto Ma questa è una battle Non è un abbacchio Ok arrivo con un ghetto blaster sulla spalla Grosso come la tua ragazza Ok rime improvvisate Con la grafite Come le mie grafite Criptonite E ti tengo lontano da me come Superman Ehi super me Sono proprio io super me Vedo tanti mini me attorno Tutto il giorno Guardo un porno Vedi come funziona Sono franco come un attore Attore della processione Processione processionato Entro come un soldato Ti batto Poi faccio la battle Poi è tutto quello che faccio Per cui combatto l'hip hop Per la mia ora La mia rappresento Sì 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 Su questa battle vieni Che ti batto in partenza Ci ha perso in partenza Sento latenza quando parli Ok non venire a fare il mio figo Com'è che ho un quattro quarti No Non che vai veloce Io vado più veloce di te Perché posso farlo Perché posso farlo Posso andare in extravito Quanto cazzo voglio Perché sono il freestyle improvvisato Così non lo so Perché mi sono svegliato Che mi sono arrabbiato con Eminem Sono il capo di stato Dello stato Non rappresento questo stile improvvisato Davvero mi sono svegliato Sono franco Non sono infortunato Sono io che mi sono svegliato Arrabbiato con Eminem Perché lui non mi ha mai risposto Il mio freestyle improvvisato Sono io il più veloce del mondo Direi per migliore del profondo